E con che capelli ve lo sto dicendo raga? Signore e signori benvenuti a un nuovo video, io sono Emilio e oggi finalmente siamo tornati a registrare come è ai vecchi tempi. Ragazzi miei è da una vita e mezzo come ho appena detto che, madonna quanto sbraia. Ragazzi miei è una vita che non faccio un gameplay così normale, fatto, montato, registrato che non mi ricordo più come si fa. Ragazzi miei oggi siamo tornati su Call of Duty World of War 2, l'ultima volta l'ho portato in live, nella famosa live di 5 ore che colgo un attimo l'occasione per ringraziare tutti quanti quelli che ci sono stati. Allora come stavo dicendo ho giocato World of War 2 che era da una vita e mezza che non ci giocavo in live, ho fatto qualche partita perché ho avuto dei problemi con Modern Warfare 2, quindi ho detto giochiamo World of War 2. Va bene raga, allora partita non trovo, vetera, deathmatch a squadra e veterano, proviamo. C'è qualcuno qua che ci gioca, se non ci vuole giocare nessuno, non frega un cazzo eh. Zero potenziali partite trovate, io sono contento quando devo registrare succedono queste cose raga. Ciao zio, vai zio, vota. Oh, mi ha trovato una partita raga, cazzo. Oh, fanculo. Fanculo. Ah, almeno è morto. Io ci provo sempre, ho sempre la granata cazzo. Non so se mai che becco qualche stronzo. Fanculo. Parca puttana raga, ma steso. Mi vorrei sapere chi segue il mona camperato qua che ce lo becco. Bomba Fritz X sganciata. Rivalo spia in cianca di verità. Raga, ma manco per il cazzo l'avevo visto. Merda. Bombardamento Fritz X in corso. Vaffanculo. Vaffanculo. Sì. Vaffanculo. Mi cittano pure i compagni di squadra. Ma io, no? Oggi. Che c'era un cazzo da fare di giocare a questo robo? No. Devo venire qua a giocare a Call of Duty. Giochiamo a Call of Duty. Fanculo. Che palle! Che fate venire, figa. Mezzo in volo. Ricognizioni aeree in corso. Sparare in movimento. Oh, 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 oh. Puttana di quella vigliacca. Muore di sanguoto. Ma perché le devo prendere sempre io? Puttana broia. Pronti al contraattacco. Ma vaffanculo. Giochi di merda. Controlliamo la battaglia. Ti vengo un fulmine. Puttana vacca. Ci servono rinforzi. Madonna. Subiamo gravi perdite. Lo so, stiamo facendo schifo, zio. Non ce lo devo ricordare. Intorno ai bordini. Fanculo. Fanculo. Che raga mi sto, mi sto incazzando. Mi sto incazzando tantissimo questo gioco oggi, raga. Cioè, perché non spari? Maledetto. Cristo. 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 Cristo tantissimo. Amore. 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 il nemico subisce gravi perdite avanti ma guardalo lì guardalo lì porca puttana guardalo lì che merda non assomigliano a delle merde sono delle merde sono merde che cagano merde sti giocatori merde che cagano merde peggio dei giocatori di foto merda merda vaffanculo che mazzo la famiglia nel mazzo se vi becco camperoni di merda i camperoni sono guardalo lì guardalo lì c'è raga questo è proprio solo la rovina di sto gioco tutti quanti siete la rovina di sto gioco vaffanculo sono troppo forti occhio alle balle zio approvvigionamento nemico non devono rifornirsi cazzo così f***a così vai a fare in c**o vai a fare in c**o tutti quanti andate a fare in c**o merda c**o